grazie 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 forza palista i dottori qui ci vuole la boracca per proprie basse grazie dai vincevo Forza, ragazzi, dai! Masca, Polì, masca! E cosa fai? Mano! Forza, ragazzi, forza! Forza, ragazzi! Forza, ragazzi! Forza, ragazzi! Forza, ragazzi! E' boccadito. Oh, questo idiota che palla a terra è. Evitato fargli toccare la palla a terra. Come? Qui idiota che palla... Poi lo capirai giù. Che cosa fai? Questa è questa palla presa. Viene l'amore. Che cosa fai? Che cosa fai? Che cosa fai? Che cosa fai? Questa è bucata è? Grazie a tutti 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 Allora Grazie a tutti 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 Pari Grazie a tutti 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 No, Grazie a tutti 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 Abito Grazie a tutti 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 Forza Forza Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Forza Grazie a tutti Grazie a tutti Tu sia Grazie a tutti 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 E noi Grazie a tutti Yeah Grazie a tutti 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 Grazie a tutti